Non si sente ma mangia ciuccia e fa le fosa. Tutto insieme. Si tiene quella ciotola con le due zampine. E' mia. E' in pasta pure. Guarda come fa con la zampetta. Non voleva quella tettina di mamma. La tettina. Dove è la mia mamma? Guarda, guarda come è in pasta. E' ciuccia tutto. Ehi, attiva. Fammi sentire a lenticchia. Nooo. Nooo.